bellissimi no siete belli guardati quanto sei bello a mondo lo stai dicendo occhio che non ti diamo il monte premio andiamo va bene allora non mi fotti non mi importa rappiamo nelle migliori notti ma non come liga bue tipo certe notti se mi batti e complotti tipo mussolini con andrea otti o qualcun altro matteotti siamo in troppi ci siamo sbagliati ma che mi fotte non mi importa niente ti batto e non ne hai più che io ti conquisto il culo come in piemonte cavur posso farlo come qualcun altro rime ce ne ho tante anzi posso fare i quarti sai che posso persino pigliarti a schiaffi io di flo ce ne ho mille proprio come garibaldi come qualcun altro non mi interessa e fristo tu fai cagare un po come gli anni del terrorismo non sapevi chi c'era dietro io ti bullizzo credevi dietro alla strage di bologna ci fosse il comunismo era il fascismo bestia di merda nella mia città siamo compagni per una ragione certa non mi interessa che cosa dico ma questa è la mia seconda battle mondiale proprio come la guerra e non mi interessa frate la terza guerra mondiale tu la combatti ma con le clave pensa te che chiave nella storia italiana tu sei più triste di claver via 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 se che non puoi fottermi per questo puoi andartene nel senso che vengo a sconvolgervi di gelo come l'antartide devi stare zitto letteratura italiana tu kafka per la metamorfosi stai sperando nell'astice il senso che non funzioni e grisi tergiversa non mi fotti zii io il capitano nebo tu momi di perastice cosa ti balena in testa per la letteratura ti stupro due volte nella stessa laguna tanto che sono il mostro tipo giulio bern perché il suono si propaga dalla terra alla luna questo non tergiverserà nel senso che grisi sulla traccia non accelera me la prendo con calma nel senso che poi non fotti ti chiamo jacopo come orti se non ti prendo la lettera testa di cazzo sai che non funzioni Cristo nel senso me la cavo e comunque t'ho sconfitto nel senso che sulla traccia sto fottendo un regizio perché se mi batte è colpa del manoscritto nel senso che ci crede e grisi non tergiversa questo si ingoia il mio sperma non mi fermi io la rosa dei venti con la stella di rosetta crisi fra non tergiversa per questo motivo devi stare zitto ombre me la cavo infatti ne so troppe non ti parlo di zoiberg perché come te risulterei scontato e comunque non mi fotti devi stare zitto merda hai parlato della politica ma grisi tergiversa tu sei napolitano col parrucchino di trump che finisce nei casini se si chiama una brunetta ti fotto nel senso che in pista adesso non tergiverso sei come il samurai di G.I. Joe pensa al tuo maestro ergo dovresti fare voto del silenzio fanculo devi lasciar stare nel senso che ti ammazzo col gladio sulla strumentale e c'è un cazzo di compagno che ha la faccia di Mario Giordano con il fisico del gigante colossale nel senso che ti faccio sulla traccia ti caghi nelle mutande squacquerone per questo motivo ti mando a calci in culo in Romagna a noi c'è l'Emilia altrimenti poi si offende perché sinceramente frate tu sei un coglione infatti tra Emilia e Romagna è come la storia italiana non americana perché c'è la guerra di secessione 2, 1, tempo! Devo partire subito faccio uscire le lacrime non mi interessa perché ho stili mai visti hai detto che il mio compagno è un personaggio di un anime lui gli occhi più chiusi di Brock tu meno palle di Misty se capisci cosa intendo non sto parlando tipo giochi alla Nintendo ah non so che Pokémon sei però con una sola mossa tranqui che ti smerdo adesso non prima ti smerdo attento sento che posso portare il talento senza avere bisogno d'allenamento questa sfida è guepe che gnoma contro Drafgold il peggio di Bologna come se tu fossi fra di Bologna saresti ancora peggio una vergogna mannaggia quella troia se tu stessi per nascere io sparo alla cicogna pitta merda lo so che cosa dici torna dentro alle tue case esplodo forte kamikaze che vai fuori tempo si è sentito solo con la base prima a cappella no l'hai chiusa tipo un quarto dopo senza usare il flow e non capisco cosa dico frate questo sbaglia il flow di Grizzly sempre in ritardo tre in Italia nooo su, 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 tre, due, uno e a po' te rapo e col senno del poi prima di sta sfida non dovevo fumarmi sette joint mi sento in America e stronzo finisci George Floyd infatti tu sei una brutta piaccia vi sei fumato sette joint e fai schifo così impari a passarla e sei di merda che Cristo impari a passarla non è calcio però soffri di egoismo soffri di egoismo resti Neibar io la canna tipo Ericsson tu non la passi Neibar una volta hai scopato sei persone peccato che erano sei fra non me ne frega un cazzo ombre ti caccio una pioggia che fratello è un asteroide e devi stare zitto in frista che mi sembri un tronista di uomini e donne cacciato al provino per le idee da sinistroide tu invece vai a un altro reality ombre te lo spiego reality dove ci sono le ombre non uomini e donne mezzi uomini e finte donne finte donne non puoi fottermi tu vai all'isola dei famosi sotto i portici impara siamo in strada devo battere chiasmo faccio un chiasmo sul battere lo rimando a battere in strada questo qua prevera non mi interessa perché non sono shakero ma chiasmo qua lo shakera questo perde una vertebra io chiasmo e tu ne parli tu grizzli io faccio revenant tu fai revenant e penso stronzo che come revenant ti salvi per miracolo e sei mezzo morto e devi stare zitto ti distruggo fisso non è revenant perché dovrei ancora ammazzare tuo figlio dovresti ancora ammazzare mio figlio va bene ma mi fai un casino tipo Caino e Abele mi fai schifo un botto fratello sei come la stele fermo come Eva troia per due mele troia per due mele questo non conviene te la cavi il peccato originale e uno shinigami nel giardino dell'Eden non è da Bologna nessuna risposta alla seconda eh nessuna risposta alla seconda coglione perché così si fa freestyle nel 2019 l'ha già detto Francoe così si va extra beat ma era nel 99 nel 99 non mi batti per questo motivo sfidi grizzly e prendi schiaffi infatti non è la risposta alla seconda a seconda della risposta che dai decidono di assecondarmi decido di assecondarmi sei l'unico fra che ha avuto le palle di sfidarmi non mi interessa cosa dici devi alienarti ho visto il clito della tua tipa era schizzo alienarmi alienarmi ma lo sappiamo che di fisso fratello non ci pensi stai zitto che il clito della tua tipa è così lungo che quando lo succhi è un diprot a tutti gli effetti a tutti gli effetti non mi interessa frate ho già detto la tua donna più palle di te lo sai che questo si dà delle arie la tua donna ha sette palle due vere cinque immaginarie fai tranquillo in situazione nel senso che in frista fratello me la cavo le palle immaginarie come dragon ball ma ti stai percollendo il serpentone però a passo del giaguaro nooo